sia così. I bambini sono seduti già, tutti pronti ad ascoltare una storia di felicità. C'era una volta bambine e bambini, bambine e bambini, canta storie vi dirà. C'era una volta bambine e bambini, bambine e bambini, canta storie vi dirà. Oh, guarda quanti bei libri. Questi qua erano i libri di fiabe che mi leggeva la mia mamma e mi cantava anche delle belle canzoni. E oggi le canteremo con voi, insieme a Max che suona. Vero Max? Veramente avrei un po' di male alle mani. Perché non suoni tu, scusa? Uffa Max, ma ti lamenti sempre. E poi devi suonare tu perché io non so suonare la chitarra. Allora, senti, vediamo un po' che cosa nasconde questo librone. Vediamo che cosa c'è dentro. C'è un cappello da pescatore che secondo me, Max, quello è tuo. E poi c'è un cappello da donna. Questo deve essere il berretto della moglie del pescatore. Sì, sì. C'era una volta un pescatore, era ogni giorno dal dottore, perché alle mani aveva male e non riusciva più a pescare. La moglie sempre brontolava nella casetta diroccata, dove vivevano di stenti, dove non era mai contenti. Vai a pescare e non startene lì a poltrire al sole. Guarda che se oggi non mi porti a casa un sacco di pesce, io non ti apro più nemmeno la porta. Hai capito? Buono a nulla. Povero vecchio e malandato, getto la rete senza fiato e quando la riporto a galla non trovo neanche un pesce palla. Butto la rete più lontano e la sollevo piano piano. Sì, questa volta è entrato un pesce che si dibatte ma non esce. Oh, che stupendo pesciolino, è tutto giallo e piccolino, ma quel pescetto è un bel tesoro, perché mi accorgo è fatto d'oro. Non prendermi, vecchietto, ti prego. Io ti sarò riconoscente se mi lascerai andare libero. Non prendermi. Povero pesciolino, ti ributto in mare, anche se la mia mogliettina mi sgriderà per questo. Grazie, pescatore, sei tanto buono con me. Chiedimi quello che vorrai e io ti accontenterò. Non ti preoccupare, pesciolino, io non ho bisogno di niente. Vai libero e addio! Ah, sei tornato alla buon'ora. E scommetto senza neanche un po' di pesce, vero? È così, pelandrone, che pensi di provvedere alla tua famiglia? Un pesciolino l'avevo pescato, cara moglie, ma era così piccolo che l'ho lasciato andare. Pensa, era tutto d'oro. Sì, d'oro, d'oro. E voleva che esprimessi un desiderio, ma io non sapevo cosa chiedere. In fondo noi abbiamo la nostra capanna, tu vivi tranquilla. Io qualche volta riesco anche a pescare. Siamo ormai vecchietti tutti e due. Che cosa si può desiderare di più? Che cosa si può desiderare di più? Ah, ci sono mille cose che si possono desiderare. Per esempio, un mastello nuovo, un vestito nuovo e soprattutto una casa nuova. Io sono stanca di vivere in questa puzzolente capanna di fango, hai capito? Quindi adesso tu te ne torni dal tuo caro pesciolino d'oro e gli dici che io voglio un palazzo, voglio una casa nuova, bella, bella come un palazzo. Corri, marci! Pesciolino, pesciolino d'oro, fammi un favore, dai, ti imploro. Non è per me, è per mia moglie, per soddisfare le sue voglie. La mia signora vuole una casa che dai topi non sia invasa e che sia grande e luminosa, bella pulita, un po' lussuosa. E così il pesciolino regalò al pescatore una bellissima casetta, ma la moglie non era ancora contenta.
Sì, non c'è male. Ma io avevo detto un palazzo, non una casetta. E quindi tu adesso tornerai dal tuo caro pesciolino d'oro e gli dici che la tua cara mogliettina vuole un castello, va bene? Fila! Pesciolino, pesciolino caro, tu mi hai già fatto un dono raro, ma quella donna ha detto corri, voglio un castello con 3 torri. Certo che è proprio una brontolona tua moglie, ma tu sei buono, quindi va bene, vai a casa, vedrai che troverai uno splendido castello. Ciao! Quando il pescatore tornò a casa, al posto della casetta, trovò un bellissimo castello. Wow! Moglie! Moglie! Dove sei? Hai visto cosa ci ha donato il pesciolino d'oro? Oh beh certo, il castello è bello, veramente bello. Ah, che me ne faccio di un castello se non c'ho la corona? Quindi vai dal tuo pesciolino e digli che io voglio diventare imperatrice, perché voglio comandare. Pesciolino, pesciolino d'oro, è per mia moglie, non è per me. Basta, pescatore, ti prego, sì, lo so. Tua moglie vuole diventare imperatrice adesso. Va bene, ti accontenterò, anzi l'accontenterò, ma questa deve essere l'ultima volta, va bene? Grazie, pesciolino, e vedrai che mia moglie sarà contenta e noi non ti disturberemo più. Contenta, contenta. Senti mio caro, io adesso voglio sempre di più. Io voglio diventare la padrona di tutta la terra e anche del mare. Quindi adesso tu torni dal tuo caro pesciolino e gli dici che io voglio diventare padrona di tutto il mondo e anche di lui, perché voglio che lui sia il mio schiavo. Hai capito? Perché sì, se un giorno avrò fame me lo mangio fritto in padella. Vai, fina, subito, vai, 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 vai. Oh, caspita, povero il mio pescatore. Tua moglie è proprio tremenda. Devo pensare a qualcosa, devo scogitare qualcosa. Ah! Ora sì, l'ho trovato. Vai, vai a casa. Tua moglie si merita una bella lezione. Così, quando il pescatore tornò, al posto del castello e della casetta, trovò semplicemente niente, se non la sua vecchia capanna di fango. Dov'è finito il palazzo e la nostra bella casa spaziosa? Ora c'è solo la nostra vecchia capanna. Oh, tesoro mio, sei tornato, maritino mio, mi sei mancato tanto. Lo sai che ho fatto un sogno mentre eri via? Sì, ho sognato che avevamo un castello invece di una casa. Ah, sì, ma, i sogni si sa, sono solo sogni. E comunque noi stiamo bene così perché ci vogliamo tanto, tanto bene. Lo sai che ti ho preparato una buona frittata? Sì, perché lo so che ti piace tanto. Dai, vieni, è in tavola. Guarda un po'. È proprio vero il proverbio che dice chi troppo vuole nulla stringe. Ma in fondo io sono più contento così. Pesciolino, pesciolino d'oro, grazie per questo tuo lavoro. Alla mia casetta son tornato e mi sento fortunato. Ciao bambini, alla prossima fiaba canterina. La favola finisce qui, i bambini se ne vanno già, ma presto si arriverà un'altra storia di felicità. C'era una volta bambine, bambini, bambine, bambini, canta storie vi dirà. C'era una volta bambine, bambini, bambine, bambini, canta storie vi dirà.